Contanti Sedersi Corsa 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 Discutere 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 Marzo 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 Privato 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 Scienza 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 Metallo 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 Eccitare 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 Incontro Incontro Contanti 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 Sedersi Sedersi Corsi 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 privato scienza metallo eccitare eccitare incontro incontro sembra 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 abbastanza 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 scambio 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 coca-cola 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 due volte due volte due volte due volte due volte xilofono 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 Riparazione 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 Ritorno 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 Insetto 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 Copia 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 Febbre Febbre Abbastanza Abbastanza Scambio Scambio Coca-Cola Coca-Cola Due volte Due volte Xilofono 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 Riparazione Riparazione Ritorno Insetto Ritorno Ritorno Insetto Crescere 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 Insegnare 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 Viaggio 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 Impaurito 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 Condividere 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 Sbucciare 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 Crepa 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 Loro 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 Capire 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 Crescere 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 Condividere Condividere Sbucciare Crepa Loro Capire Capire Imbarazzato Costruire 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 Programma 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 Francese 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 Passaggio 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 Nervoso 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 Macchino Macchina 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 Potrebbe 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 Mercato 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 Già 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 Stanco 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 Costruire Costruire Programma Programma Francese Francese Passaggio Passaggio Nervoso Nervoso Macchina Macchina Potrebbe Potrebbe Mercato Mercato Già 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 Stanco Stanco Pilota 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 Primo Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Simpatico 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 Passo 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 Grotta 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 Limite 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 Conservare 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 Dentro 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 Pilota Pilota Primo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Simpatico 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 Passo Passo Primo Passo Grotta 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 Utile Utile Limite Limite Conservare Conservare Dentro Dentro Terribile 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 Medicina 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 Maleducato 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 Trimestre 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 Caro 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 Niente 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 Sciopero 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 Storia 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 Odiare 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 Regalo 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 Terribile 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 Medicina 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 Maleducato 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 Niente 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 Maleducato Maleducato Niente Maleducato Storia Odiare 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 Regalo Regalo Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Parecchi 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 Disegnare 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 Trova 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 Stagno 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 A voce alta A voce alta VACANZA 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 L'AGRO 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 Vicino di casa Vicino di casa VACANZA L'AGRO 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 ONE L'AGRO Disegnare Disegnare Trova Trova Stagno Stagno A voce alta A voce alta Vacanza Vacanza Lagro Lagro Vicino di casa Vicino di casa Intelligente Intelligente Tirare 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 Giungla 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 condanna frase parete parete differenza rotolo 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 minuscolo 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 fornitura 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 pubblico pubblico ottavo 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 tirare tirare giungla giungla condanna frase condanna frase parete parete differenze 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 fornitura pubblico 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 ottavo ottavo circo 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 vista box auto box madagno guadagno guadagno stazione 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 Perdonare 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 Arachide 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Ignorare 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 Famoso Famoso Circo Circo Vista Vista Box auto Box auto Guadagno Guadagno Stazione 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 Perdonare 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 Arachide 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 I soldi I soldi I soldi Ignorare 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 L'art Famoso I soldi I soldi I soldi diplomato mente vela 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 scacchi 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 mensola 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 soffio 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 dietro a dietro a dietro a attraversamento pedonale deve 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 se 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 diplomato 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 mente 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 vela vela e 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 soffio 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 dietro a dietro a attraversamento pedonale attraversamento pedonale che deve deve se se anche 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 dove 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 incidente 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 ragazzo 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 data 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 vasto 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 pellacanestro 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 Introdurre, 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 sesto, sesto. Sesto, fazzoletto, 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 hanche, hanche, dove? Incidente, incidente, ragazzo, ragazzo. Data, data, vasto, vasto. Pellacanestro, pellacanestro, introdurre, introdurre, sesto, sesto. Fazzoletto, fazzoletto. Teatro, teatro. Passatempo, passatempo. Passatempo. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Solitario. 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 Pezzo. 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 Grido. Ragno. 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 Dovere. dovere sabbia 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 aspero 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 teatro teatro passatempo passatempo che cosa che cosa solitario solitario pezzo grido grido ragno ragno dovere dovere sabbia sabbia aspro aspro allievo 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 giapponese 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 proprio sopra sopra mostrare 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 pace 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 o o o o pratica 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 seguire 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 favore favore allievo giapponese giapponese proprio sopra mostrare mostrare pace pace o o pratica pratica seguire seguire favore favore splendere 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 spazio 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 diventare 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 castello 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 Meglio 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 Colpa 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 Moderno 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 Passato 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 Confortevole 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 Conoscere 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 Spazio. Diventare. Diventare. Castello. Castello. Meglio. Meglio. Colpa. Colpa. Moderno. Moderno. Passato. Passato. Confortevole. Confortevole. Conoscere. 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 Così. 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 Immagine. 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 Globo. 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 Attraverso. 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 Presto. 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 Ricco. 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 Servire. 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 Olio. Olio Signore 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 Rispetto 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 Così Così Immagine Immagine Globo Globo Attraverso Attraverso Presto Presto Ricco Ricco Servire Servire Olio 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 Signore Signore Rispetto Rispetto Lamentarsi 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 Fra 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 Ancora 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 Olio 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 scegliere desiderio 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 accanto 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 appena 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 lamentarsi lamentarsi fra fra ancora ancora palestra palestra ogni ogni pulito pulito scegliere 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 desiderio desiderio accanto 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 appena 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 dentifricio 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 genitori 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 stupido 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 spingere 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 comunque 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 gusto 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 isola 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 lacrima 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 lingua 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 Sveglio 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 Dentifricio Dentifricio Genitori Genitori Stupido Stupido Spingere Spingere Comunque Comunque Gusto Gusto Isola Isola Lacrima Lacrima Lingua Lingua Sveglio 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 Preferito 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 Obiettivo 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 straniero contenere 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 azienda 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 lavanderia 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 durante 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 cravatta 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 in giro in giro spiegare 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 straniero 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 contenere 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 azienda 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 lavanderia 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 spiegare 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 percì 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 filato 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 spesso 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 insieme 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 diligente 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 angelo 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 miracolo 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 quotidiano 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte Perché? Perché? Affamato Affamato Filato Filato Spesso Spesso Insieme Insieme Diligente Diligente Angelo Miracolo Miracolo Quotidiano Quotidiano Da qualche parte Da qualche parte Drogeria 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 Volontà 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 Nascondere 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 Oceano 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 Villaggio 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Perdere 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 Paura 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 Drogeria Drogeria Volontà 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 Certo Certo Nascondere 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 Lavoro Lavoro Oceano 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 Immagini Debbiamo Sì uur Perdere Paura Paura Nessuno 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 Taglia Contare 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 Elicottero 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 Bene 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 Strisciare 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 Fortunato Significare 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 Mal di Testa Mal di Testa Mal di Testa Mal di Testa Dolore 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 Nessuno Nessuno Taglio Tagliare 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 Contare Contare Elicottero Elicottero Bene Bene Strisciare Strisciare Fortunato Fortunato Significare Mal di testa Dolore Polpo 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 Mossa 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 Raccontare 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 Quale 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 cartello cartello settimo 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 dolce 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 posare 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 polpo polpo mossa mossa raccontare quale quale contro contro tosse tosse cartello cartello settimo settimo dolce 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 posare posare causa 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 o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere film prendere un prestito prendere un prestito prendere in prestito prendere un prestito arrabbiato arrabbiato costa assistere ambulanza ambulanza soleggiato soleggiato piatto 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 causa corrompere rompere film film prendere in prestito prendere in prestito arrabbiato arrabbiato costa costa assistere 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 piatto piatto fritta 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 maniera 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 smussato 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 coraggio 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 pure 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 coraggio mai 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 coraggio guai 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 stai stai in piedi stai in piedi stai stai in piedi interessante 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 fritta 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 maniera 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 smussato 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 qualunque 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 coraggio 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 pure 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 nonostante mai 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 guai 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 stare in piedi stare in piedi interessante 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 altro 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 avviso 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 Parimento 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 Abitudine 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 Buio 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 Sposare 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 Ospedale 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 Magnete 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 Pome Come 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 Accedere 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 Parimento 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 Abitudine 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 Buio Tarone 但是 夏 Payst Caduce Ad ío Ospedale. Ospedale. Magnete. Magnete. Come. Come. Accedere. Accedere. Permettere. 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 Erba. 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 Presto. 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 Museo. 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 Discorso. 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 Delizioso. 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 prestare avventura avventura lotto tradizionale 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 permettere permettere erba erba presto presto museo museo discorso discorso delizioso delizioso prestare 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 avventura avventura lotto lotto tradizionale tradizionale persona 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 abbraccio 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 tavolo tavolo vario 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 sentire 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 taxi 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 di chi di chi di chi di chi di chi di chi movimento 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Difficile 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 Persona Abbraccio Abbraccio Tavolo Tavolo Vario Vario Sentire Sentire Taxi Taxi Di chi Di chi Movimento Movimento Cartone animato Cartone animato Difficile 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 Lupo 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 Aderire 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 Sacco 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 Martello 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 Spazzare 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 Sembrare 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 Gara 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 di fronte saldi saldi chiodo chiodo lupo aderire sacco sacco martello spazzare sembrare sembrare gara gara di fronte di fronte saldi saldi chiodo chiodo di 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 Dizionario Luminosa? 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 Ottenere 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 Corretta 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 Leggere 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 Salta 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 Ingegnere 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 Aspettare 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 Scogliattolo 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 Salato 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 Dizionario Dizionario Luminosa Luminosa Ottenere Ottenere Corretta Corretta Leggere Leggere Salta Salta Ingegnere Ingegnere Aspettare Aspettare Scogliattolo Scogliattolo Salato Salato Suolo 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 Perficionare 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 Questo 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 Starnuto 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 Dormire? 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 Solo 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 Male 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 Prezioso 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 Mal di denti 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 Guida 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 Suolo Suolo Perfezionare Perfezionare Questo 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 Starnuto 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 prezioso mal di denti guida bloccare bloccare trane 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 scalata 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 irritato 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 mordere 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 paradiso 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 ordine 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 vertiginoso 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 appartenere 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 importante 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 bloccare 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 trane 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 calcio e calcio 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 Ordine Ordine Vertiginoso Vertiginoso Appartenere Appartenere Importante Importante Cucina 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 Apprezzare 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 Lisho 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 Giovene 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 Linea Zigzag Liger Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Progettista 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 Dare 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 Premio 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 Marmellata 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 Nulla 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 Apprezzare Liscio Nulla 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 generalmente dinosauro dinosauro paio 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 diffusione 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo capitale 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 università linguaggio portare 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 e undicesimo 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 Dinosauro Paio Paio Diffusione Diffusione Essere d'accordo Essere d'accordo Capitale Università Linguaggio Portare Portare Undicesimo Undicesimo Silenzioso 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 Capitano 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 Cura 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 Misurare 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 Bagno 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 Strano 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Tutti e due Tutti e due Tutti e due Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Continua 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 Silenzioso Silenzioso Capitano Capitano Cura Cura Misurare Misurare Bagno Bagno Strano Strano Un altro Un altro Tutti e due Tutti e due Maggior parte Maggior parte Continua Continua Amaro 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 Pazzo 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 Ulteriore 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 Intelligente Intelligente Gettare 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 Soggetto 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 vero? amaro campo pazzo ulteriore intelligente gettare chiaramente soggetto salvare salvare vero? indossare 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 preferire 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 pensare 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 secondo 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 disco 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 timido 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 citare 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 sangue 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 serratura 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 Pigro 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 Indossare Indossare Preferire Preferire Pensare Pensare Secondo Secondo Disco Disco Timido Timido Citare Citare Sangue Sangue Serratura Serratura Figro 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 Palazzo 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 sparare sparare calma senza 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 ascolta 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 attento a buon mercato a buon mercato a buon mercato confuso confuso congratulazione Congratulazione Fiducia Palazzo Palazzo Sparare Sparare Calma Senza Ascolta Ascolta Attento Attento A buon mercato A buon mercato Confuso Confuso Congratulazione Congratulazione Fiducia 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 Celebrare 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 Popolare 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Tesoro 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 Per favore Per favore Frustrare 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 Outer Sempre Ladro. Riempire. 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 Metà. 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 Celebrare. Celebrare. Popolare. Popolare. Il quarto. Il quarto. Tesoro. Tesoro. Per favore. Per favore. Frustrare. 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 Corto. Corto. Ladro. Ladro. Riempire. Riempire. Metà. Metà. Linea. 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 Scusarsi. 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 Spiagge. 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 Pericoloso. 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 Questi. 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 meravigliarsi trascorrere cinese cinese noi noi linea linea scusarsi scusarsi spiagge spiagge pericoloso pericoloso questi questi meravigliarsi meravigliarsi trascorrere trascorrere cinese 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 guardaroba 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 corona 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 onesto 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 grazie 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 pericoloso volere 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 fuga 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 grazie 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 gattino fuga rifiuto rifiuto rosa polvere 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 vaso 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 roccia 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 esprimere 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 noyoso Noioso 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 Aspettarsi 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 Fissare Doppio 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 Bolla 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 Rosa Rosa Polvere Polvere Vaso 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 Roccia Roccia Esprimere Esprimere Noioso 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 Aspettarsi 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 Fissare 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 Doppio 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 Bolla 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 Genere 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 morto di di entrata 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi entrata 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 trà bisogno bisogno vita velocemente copia copia genere genere morto di di entrata entrata escursioni a piedi escursioni a piedi tra tra bisogno bisogno vita vita veloce velocemente velocemente copia copia dito dito colla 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 anche se anche se anche se anche se anche se natale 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 secolo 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 poesia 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 si grado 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 Maniglia Cerchio Ufficio Postale Ufficio Postale Dito Colla Colla Anche se Natale Natale Secolo Secolo Poesia Poesia Grado Grado Maniglia Maniglia Cerchio Cerchio Ufficio Postale Ufficio Postale Forma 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 perdono patata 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 generale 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 poteva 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 pettine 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 creare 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 pesante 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 cioccolato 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 Forma Forma Giornale Giornale Perdono Perdono Patata Patata Generale Generale Poteva Poteva Pettine Pettine Creare Creare Pesante Pesante Cioccolato Cioccolato Raccogliere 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 Mezzo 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 Amichevole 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 Cittadina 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 Diverso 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 Ruvido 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 Credere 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 Prendere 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 Rumoroso. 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 Da. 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 Raccogliere. Raccogliere. Mezzo. Mezzo. Amichevole. Amichevole. Cittadina. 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 Diverso. Diverso. Ruvido. Ruvido. Credere. Credere. Prendere. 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 Rumoroso. Rumoroso. Vincitore. Dà. Da. Pacco. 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 Vincitore. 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 Aumentare. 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 Capaci. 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 Capace Ristabilire Comico Comico Qualcosa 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 Dividere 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 Classe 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 Dimenticare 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 Pacco Pacco Vincitore Vincitore Aumentare Aumentare Capace Capace Ristabilire Comico Comico Qualcosa Qualcosa Dividere Dividere Classe Classe Dimenticare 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 Grazie a tutti